No, più che altro la Master Sword a sto punto non so quando la possiamo prendere Più che altro, no aspettate fatemi vedere Io qua ho fatto? O c'è altro? Io dove sono entrato? Da qua? Perché se tanto ho trovato... Aspetta, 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 aspetta Se tanto ho trovato uno scrigno casissimo Ce ne saranno altri Più che altro mi piacerebbe sapere come cacchio ci sono arrivato qua Scalando montagne E fin lì, no che cacchio Cioè io ho scalato pezzi E fin lì va bene Ma tanto ci sarà un sentiero principale tipo qua O sbaglio O sbaglio Non sbaglio Battiroccia Che terrorizzante con questa roba eh Poi quando mi sono arrivati i lupi a do... Mamma mia che caga Porca miseria Ah lì ero finito Lì ho detto a posto Ciao mamma, grazie Pietra focaia Bacchetta del fuoco Grazie Grazie mille Aspetta eh Oh Cos'è? No, gli scheletri Gli scheletrini Che cacchio sono queste torri? Lì c'è un qualcosa Che roba è? Ah, bacchetta del fuoco Un'altra L'ennesima Anche se dubito Di trovare altro A parte delle scatole Ma che cacchio Brave Arrogo Arrogo Cosa c'era? Ah, mi andai cotta Salvataggio in corso? Uh Perché? Ma raga non mi dite che era dall'altra parte Allora c'è il sacrario Link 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 Cosa stai facendo? Lascialo il sacrario E lì c'è l'ingresso Ma questa è la zona dei lupi Ma questa è la zona dei lupi Non ne ho idea Dove fuoco alla roba? Dove fuoco alla roba? Sono un piromane Alberi Bruciate Dove sono? Dove sono? Dove sono? C'è tutto il pezzo paludoso C'è tutto il pezzo paludoso Dove è? Non mi interessa Anche se Poi con la spada dell'eroe Noi possiamo andare Dalla tipa anche Che non c'è una tipa Che ci chiama Che ci dice Guarda che Io voglio solo l'eroe No Che non è Zelda Boh Comunque io direi Che l'abbiamo esplorato Cioè in realtà Non so Non Non vedo Altri Altre cose Da fare A parte che Girare Girare Bruciare Non brucia niente Vabbè I lupi Vieni qui Fammi le strada Fammi Oh che bello Pure loro Stratage in corso Perché Per cosa Salvataggio in corso Boh Ragazzi direi che Sto pezzo È esplorato Torre di controllo Andiamo nella nuova area E chiudiamo la parte Me l'avevo detto Che avrei fatto La nuova area Almeno Cioè non In realtà volevo esplorarla Anche si Però non pensavo Di perderci Così tanto tempo Nel bosco perduto Non pensavo Non pensavo fosse Quel bosco perduto E perderci tempo Sia nel sacrario Che qui Cioè ci ho perso Per fare due pezzi Di zona Due aree Ci ho perso Un'ora e cinquanta Con quasi due ore Bello eh Vediamo se Vediamo di trovare La torre Magari Se mi daste Se mi deste Una mano Lì che c'è Quello il ciliegio Ah è nel bosco Ma va là Cacca che ci vado Adesso mi scallo La mia bella montagna Tanto il bosco Di Korogu Ce l'abbiamo Segnato È lì Siamo iniziati A trasportarci Perché c'è il sacrario Ottimo Io devo trovare Voglio vedere Se è il coso di Goron Quello Sono sicuro C'entra qualcosa Oh Preso Grazie Proprio quello che volevo Adesso mi sa che Mi Cioè faccio Una specie di falò E ci butto Dentro la carne Perché Se voi cuocete La carne E la fate saltare Vi vengono gli spiedini Se invece volete Proprio la bistecca Dovete cuocerla Buttandola in mezzo Un forno A un fuoco Non lo so Un qualcosa È l'unico modo Per avere quella carne A mo' di bistecca Se no vi ritrovate Con Con gli spiedini Che teoricamente Vì per carità Danno di più Ci sono certi spiedini Che se per esempio Li fate con Cinque carni Vi dan dieci cuori Che sono molti di più Che mangiare le carni Cotte singolarmente Molti più cuori Quanta cacchia è alta Sta cosa Guarda se È tutta roccia È tutta roccia Se questo non è il robo Dei Goron Che cacchio è Cioè non lo so No Link Fai davvero? Fai davvero? Fai davvero? Adesso ci torni Lì sopra di corsa Anche Forza Forza Ma guarda te Ma guarda te Dicevo che forse Ho trovato la torre Quella là Mi sa A meno che quella là Non sia Di un'altra zona No no Perdonalo Per ciò che fa Io risalto Non me ne frega niente Ah si devo arrivare là In fretta Vuol dire che te devi scalare In fretta Non c'è Non c'è Il Sono stanco Cos'è? Cosa vuol dire? Non esiste Cioè Puoi Fare una corsetta All'infinito No no Non esiste Non esiste Perché perdi punti Scalando una Montagnola poi Sali Oh E siamo scendati là Allora Io devo andare di là Esattamente Di là Quel robo di magma Bello Mi piace un sacco E ce n'è un altro Ottimo Questa che roba è? Cos'è? Ah Le sorgenti Farò un bagno E il fuoco Va sott'acqua SpongeBob Confirmed Ma che cacchio Rocce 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 a caso C'è una lucertola Che volava Maledizione Scusa Scusa Io non ho visto niente Allora da queste parti ardente se Inizierai a subire danni Oh cacchio Oh cacchio Apri qua Capisco anche il perché Aspetta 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 Mi son preparato Eh Mica lascio le robe Così Ah no In realtà no C'ho solo questo E mi da 5 cuori? Aspetta eh Ok adesso posso usarlo Bene Va bene un cacchio Oh Oh Vado a fuoco Oh vado a fuoco Oh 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 Spengiti Oh Ah Ma che è successo? Che è successo? Perché non ha funzionato? Non ha funzionato un cacchio Perché? Perché sta roba? Come faccio io? Cioè mi servirebbe tipo un'armatura Anticoso Anti Anti Fuoco Sti lucertoli che volano via Via Dammi tutto E che cacchio faccio? Che poi tra l'altro Quelle lucertoli Sono diverse Non sono le Quelle che prendo di soldi Non sono quelle che prendo io di solito Perché mi sembrano quelle Tipo dure Un po' più resistenti Eh già Eh Avete già capito vero? Ottimo Non so cosa dire Io non so cosa dire No Mom Eh sì Ah no Qua sembra essere bene Giustamente Sto Brucio di là Ma non sopra Un lago di magma Sì Funziona così Che che fa casino? Oh Oh Ma buongiorno Aspetta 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 Stai calmo Te mi incendi tutto Stai già Guarda Guarda Ha preparato Aspetta che questo mi dà fuoco Oh ma mi insegue anche? Stai zitto te Stai zitto te Stai zitto Vabbè Non c'ha armi questo No io fugo Io fugo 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 Oh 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 Questo lo faccio Questo posso farlo È mio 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 No ma è stato un'altra Ah Mio Yes Oh Ogni tanto riusciamo anche a farlo Dai Questi qua sono difficili Perché non è mai detto Che ti danno Le rocce lì Cioè di solito vai a capire Dove devi andartela a trovare Vado giù Ah no Lì c'è il cadavere Non mi interessa Voglio andare a quella cacchio di torre Lì Lì Quella Quella cacchio di torre Pure c'è un sacrario Dov'è? Dov'è? Vuoi che non c'è in mezzo il vulcano? Ma mi pare logico Sì ma io incendio Ma va là Ma va là Aspetta eh Aspetta un attimo Ci devi più provare Hai capito? Così si fa E così che si fa ragionare Maredetto schifo Ma guarda te Ma come Come è messo? Come è messo? Ma guarda te Cerchi di fare una foto Ti vestono Manco fossimo in mezzo a una strada Ma io non lo so Io non lo so Sono Allivito Allivito Altro che in pikmin Allivito E vado in fiamme Ah non mi è andata in fiamme la La foglia Ah va bene Dove cacchio sta la torre? Oh aiuto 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 Sta da là Non morire ti prego Spegni Ok grazie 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 Oh lì c'è un altro sagrario Vediamo che li troviamo Piano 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 Oh era vicino pure al corvo A quell'altro No aspetta scusami Ah non c'entra in niente Ah no infatti è quella di là Ok no dicevo Quello del tempio Bello Cos'è un fiume di Di Ciu ciu Ghiacciate Che Infocati Sto arrivando E' un altro sagrario E' sempre lo stesso Oh cacchio Aspetta un attimo No no io devo andare prima là Absolute amount Dai tranquillo Non Non mi aspettavo Nient'altro Torre di Holdin Uh Siamo a Holdin Ok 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 Guarda lì Un lago di magma No ma ragazzi Ma quel rovo Quel colosso E' un colosso Sì sicuro Sono sicuro Cos'è un ragno E' là giù Guardalo A me pare un ragno O è un ragno O è una lucertola No se il ragno Mi fa schifo Lo lascio lì Manda Non fa più la storia Perché gli fa schifo il ragno No no mi sembra una lucertola Tipo un ramarro Come siamo noi i draghi di Komodo Quei rovi giganti E lei è un sacral I see you Dammi Dammi la mappa Va là Parapapà Non fa più il parapapà Mi manca Mi manca Eccola lì Eccoci Qui Ma che cacchio Ah la lava Oh Fantastica Fantastica Guerriera L'ho già segnato Fantastico Vediamo se ci sono Sacrarie in giro Sì ha quattro zampe Madò Ma che roba Che cos'è Che cos'è Che cacchio è Aiuta Valle di Holdin Terme dei Goron Lago Goron Lago Darunia Dove stanno? Ah là c'è il gran fossile Dove stanno i Goron Galleria Pigoron Valle Sombrero Questa l'ho saltata? Sì sono entrato di lato io Questa mi sembra La zona Qua mi sa che c'è O un campo di attestamento O la città Non lo so Sa di fatto Che Va Fatto Quel Coso Che gira Laggiù Dov'è? Eccolo là Guarda che bellino Che bellino Che bellissimo Non adesso No Tra 18 parti Probabilmente Che episodi siamo? Non lo so Tra 18 parti Andiamo a fare quello Ok? Posto Detto questo Non so cos'altro aggiungere Avevo detto che sarei andato avanti poco Ma Alla fine sono due ore E Mi fermo qua Ci vediamo in prossima parte Su Zelda Brief of the Wild Dove sicuramente andremo Dai Goron Perché voglio vedere Se mi danno più che altro Un'armatura Per resistere alle fiamme O Un modo per resistere Perché vado a fuoco Anche mangiando la roba Resistenza al caldo Un cacchino Ci vediamo nella prossima parte Qui da L'Anulfe è tutto Ciao a tutti